Musica Anche in Guatemala si festeggia San Vincenzo Romano. Il parroco santo, lo preveto faticatore, ha superato i confini di Torre del Greco, toccando il cuore dei fedeli di tutto il mondo. In un piccolo villaggio del Guatemala, Tacanà, due anni fa fu costruita una chiesa dedicata proprio a San Vincenzo Romano, in occasione della sua canonizzazione. Ieri, nella giornata in cui la chiesa celebra il Santo Torrese, la comunità guatemalteca si è riunita in una festosa processione. L'immagine di San Vincenzo Romano ha sfilato per il piccolo villaggio, accompagnata da bambini, petali di fiori e danze popolari. La messa solenne ha concluso le celebrazioni nella chiesa a lui dedicata. A Tacanà sorgerà a breve anche un ospedale intitolato al parroco santo di Torre del Greco. E viva San Vincenzo Romano! Grazie! Grazie a tutti!